Legge la nostra Verusca. Gli uomini affondano su aghi di diamante, si avvolgono in piedi nella sabbia dell'inferno, nascondono le labbra strappate al silenzio. Alcuni aspettano il sole di domani. Gli uomini estinguono capricci notturni, riaccendono le luci sepolte nella città, spogliano violenti i suoi segreti velati, alcuni aspettano il sole di domani. Gli uomini nutrono attese invisibili, bucano le reti, truccate dalla superbia, rischiarano paesaggi sugli occhi offuscati, salutano allegri il nuovo giorno che viene. Grazie.